Questo programma ti farà risparmiare veramente un sacco, ma un sacco di tempo in post-produzione, specialmente se sei stanco di cercare i tuoi sound effects in 1000 siti diversi. All'interno di questo programma troverai suddivisi in cartelle un sacco di suoni, come ad esempio vegetazione, aria, animali, e la cosa bella è che li potrai scaricare gratuitamente oppure mandarli con un click a una cartella preimpostata, così da non dover neanche perdere tempo a spostarli manualmente. Il nome di questo programma è Sound e averlo scoperto per me è veramente stata la svolta.